Quella che vedete nelle immagini è l'area dove sorgerà il nuovo cimitero di Aragona, l'ampliamento del cimitero comunale, tanto discusso nella campagna elettorale. Finalmente i lavori, come stiamo vedendo, iniziano a decollare, già si intravedono i primi pali che sosterranno il muro di cinta del nuovo ampliamento del cimitero comunale, una opera che va assolutamente realizzata, in quanto i cittadini da noi intervistati qualche mese addietro erano molto scocciati su questo discorso, perché ancora non avevano visto realizzato il loro sogno, che poi alla fine è legittimo, in quanto già avevano anticipato i soldi per l'ampliamento del cimitero. Adesso, come si vede, i lavori sono iniziati, la ditta quotidianamente è sul posto per fare le trivellazioni e la palificazione, appunto, che servirà a reggere il muro di cinta. Quello che vedete è invece il vecchio cimitero. Ci sarà un nuovo ingresso su questa area, dove poi verranno realizzate dai privati cittadini le varie gentilizie, per far sì che possa esserci un maggiore sfogo. Infatti il vecchio cimitero è stato violentato, se così possiamo dire, dalla costruzione in emergenza di alcune gentilizie sui marciapiedi, cosa che non è andata molto giù ai tanti cittadini. Si è deturpato praticamente il vecchio cimitero. È chiaro che ci sono voluti diversi anni per avere tutte le autorizzazioni e quant'altro. Finalmente a questo punto crediamo che tutto possa risolversi nel migliore dei modi.